Adesso, adesso arriva l'amante E cambio atteggiamento chiaramente Franco Sì però senza spiegherci C'è una passione viscerale Ma che viscerale, passione viscerale? Franco Ospedek fai film così Una passione tua Noi appena ci vediamo al parco io Amedeo Ubb Senza Bertadini Ma io, io È inutile C'è una colonna sono Ti sei prenduto sto giro però Aspetta Franco Ma tu mi devi conquistare Tu mi hai già conquistato ok? Sì noi siamo amanti Quindi non indietreggio Sì perché Michele è corruto da un sacco di te Affanculo Aspetta Controllo dell'alito Sono fedi Franco Va bene Chuck Uno Franco Cinquantamila Lacrime Non basteranno Perché Musica triste Sei tu Dentro di me Eh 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 Ehi, Franco! Ehi! Franco! Ehi, Franco! E che, e che? E che, stavi gonfianti il materassino? Franco, ma io sono sconvolta! È troppo!